bentornati a new generation continua il nostro viaggio tra le band emergenti italiane oggi andiamo a bologna a conoscere le strade solo in una nazione dove non ci si può rilassare dove ci si scandalizza di chi parla di sesso e non di chi va a puttane e si uccide chi ruba per il pane così vincite la misa e dico che sei troppo oltre quello che nessuno dice io lo sparo in faccia siete aperti al moralismo siete aperti solo al vostro maledetto moralismo datemi il successo per ricevere foto ma non mi tocca aver troppa frena sulla pelle fatevi leccasolo perché parlo troppo ma resto in casa mia e che continui la mia festa solo in una nazione dove non si sa distinguere tra chi ci critica e chi ci insulta la gente si sente legittimata a sparare la propria sentenza le strade sono la band nasce ufficialmente nel 2011 da un'idea di Alessandro Brancati la voce del gruppo già con la prima esibizione live iniziano subito a farsi spazio nell'underground italiano sulcando i palchi di tutta Italia come quello del leggendario Cobo Club di Bologna si costruiscono passo dopo passo un ottimo seguito di fan che da Bologna li seguirà in giro per lo stivale datemi il successo per ricevere foto ma non mi toccate ho troppa crema sulla pelle datemi leccasolo perché parlo troppo ma resto in casa mia e che continui la mia festa la musica delle strade è orientata agli uri al Britpop inglese e all'alternative rock ma usano anche molta elettronica e synth che accompagnano i testi scritti da Alessandro rigorosamente in italiano prima di entrare in studio di registrazione le strade danno il benvenuto alla new entry Daniele Lipparini alle tastiere e i signori che mi diceva che sono un aborto venuto male non sapeva che le lacrime possono rafforzare sto a pezzi su guardami negli occhi ci sarà qualche comparsa più o meno importante che mi convincerà che non sono niente nasco solo e solo morirò adesso casa mia non è più casa mia ma la cosa non ha sapore di nostalgia la realtà è dura la realtà è cruda fino a scorticarmi la vita fino a farmi pensare che è finita ma è tutto dentro la mia testa dentro dentro la mia testa dopo un anno passato a scrivere e a comporre esce finalmente il loro primo EP In fuga verso il confine prodotto da Marco Bertoni già conosciuto come tastierista dei Confusional Quartet nonché produttore anche di artisti del calibro di Morgan, Subsonica e Motel Connection l'EP In fuga verso il confine è composto da 5 pezzi dal cuore inglese ma che ammica anche a sonorità orientali i testi rappresentano spaccati critici verso le conseguenze che la realtà quotidiana ha sui nostri sentimenti e sul nostro modo di agire sai che prezzo ha la mia identità il mio culo è come la mia faccia grazie a tutti Ma quante persone mi odierò Ma cosa avrò mai fatto Sentendomi sicuro Il mio unico amico all'ombocchio E butterò sessant'anni Saranno pure cazzi miei Io non ne ho davvero più Io non ne ho più E mi si prende a calci Mi si riempie di insulti Ed ecco il prezzo della mia misera vita E sono sparfondato Perché più se non si può Io non ne ho davvero più Io non ne ho più Per seguire le strade Vi rimando al loro profilo facebook www.facebook.com Slash Lestrade music Costantemente aggiornato Con notizie e live minera Tutti gli altri dettagli Li potrete trovare Sulla pagina facebook ufficiale Di New Generation Vi ricordo anche la nostra email Musica e parole.info Chiocciola gmail.com Vi saluto sulle note di In fuga verso il confine In fuga In fuga Scappa più veloce che puoi In fuga Batte Se non vuoi restare il cadavere La televisione Ti sta parlando E dice che tanti mali Molto presto Arriveranno Sembra la guerra Ancora una volta Non sta scherzando Parla su serio Ne hanno discusso in una stanza A Berlino Proprio ieri sera Chi morirà Per la bandiera Andate in fuga Andate in fuga Verso il confine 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 In fuga, in fuga Scappa più veloce se puoi In fuga, per te Abituati alle peggio cose Prendi tuo figlio, non lo lasciare E non pensare alle valigie Che lì non te le fanno portare Dove stai andando? Che ti faranno? Sono arrivate tutte le truppe Siete spalle al muro adesso Siete persone disarmate Non ti hanno visto Ora sei salvo Andate in fuga Verso il confine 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 E trovarsi davanti alla morte Se ce l'hai pensato Un milione di volte Come potrebbe essere stato Un fucile alla testa puntato Più brutta di quanto pensarsi Le tirali fuori E ripriarsi E chiediti se ne passa la pena Avere debiti Una vita intera Voglio grammare il suo futuro E a 50 anni E a 50 anni sei senza lavoro Andate in fuga Andate in fuga E a 40 anni sei US Grazie a tutti.